Oh, puoi scendere? Io non lo so cosa penserò dei miei sedici anni quando sarò come mio padre. Non so neanche cosa ci tratta con la morte. Ora mi sento come se non morirò mai. E penso che l'amore conta più di tutto. Conta più della paura di innamorarsi, più della paura di morire, più della paura di essere omologati e della voglia di fare qualcosa per cambiare questo mondo. Che cambiarlo non è facile.